Non so, c'è il mare che suona come un tempo, lo sento, lo vedo nell'urro del vento non più romantico, il mare inquinato non più sereno o d'amore sconvolto, io non più pensando qualcosa da fare, giro per stanze senza ricordi, pareti bianche senza nulla da appendere, senza memorie dove solo deposito il corpo, una sedia, un letto e un armadio, scomparsi i sogni di libri di musica, scomparsi i colori d'età, deserto, deserto non per turisti, deserto polveroso dentro, di polvere e fumo, all'interno di me senza tracce o ritorni, senza abbandoni, non so dove stare, se mettermi curvo, supino, girato al muro, al tetto o capovolto, non sento il mare che suona in tempesta, non sento l'urro del vento non più romantico, neppure la luna per Mozart, assassino sognante, mi racchiudo per il giorno appresso, che si ostina a tornare, senti c'è il mare che arriva, onde che sbattono col vento che urla, porto con me pochi grammi di Mozart, quattro mesi, tre case, non c'è più il mare che urla d'inverno, ne Mozart che suona o il vento che sbatte, le porte di fronte col bar, con i giacconi, uomini orsi, rumore di autocarri, non c'è Mozart che vive, ne il mare che suona, ne tu che mi guardi, non hai impedito che il mare suonasse, che il vento di urla di nere e nubi vincesse portandomi via, eppure adoro il mare che urla. Grazie a tutti.